Va tutto, va tutto, va tutto bene quando c'è amore e allegria Va tutto, va tutto, va tutto bene quando noi mangiamo in compagnia E poi ridere la bene il vino con l'aperitivo E il sole sopra le colline di Roma con noi gride già Va tutto, va tutto, va tutto bene quando c'è un musico che è un termotivo Ma no, ma l'autantica, l'autantica, l'autantica L'autantica, l'autantica! Ragazzi, ho una novità! Mi sposo! Siete tutti invitati al mio matrimonio! Adesso si sposa! Sì! Io non vengo al matrimonio! Sì che vieni! No, non vengo al matrimonio! E dai! Sandro! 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 Ti alzi, per favore! Siamo in ritardo! Abbiamo solo 5 minuti! Non mi alzo! Sto male! Dai Sandro, devi venire! Per tuo padre è importante! No! Cosa mi metto? Cosa mi metto? Calma! Ehi! Ciao eh! Ah! Sei tu! Ciao Chiara! Sandro non si alza! È ancora a letto! E tu sei ancora in mezzo? in pigiama! Eh! Ora mi vesto! Mi pettino! Mi trucco! E sono pronta! Allora io sveglio Sandro! Così si prepara anche lui! Eh! Buona fortuna! Mentre voi vi preparate, io preparo un caffè! Così Sandro si sveglia! Perfetto! Grazie! Francesca basta! Io non vengo in Toscana! Sì che vieni in Toscana! Chiara! Ora ti lavi, ti vesti e andiamo! No! Dai Sandro! Lo so che hai problemi con tuo padre! Ma io voglio andare in Toscana! Sicuramente ci divertiamo! No! No! Sandro! Sandro! Va bene! Mi piace il tuo pigiama! Un attimo! Prima vi faccio la barba! Ma Sandro non si fa mai la barba! E non si pettina mai! Sta a uscire! Sono pronto! I caffè! Caffè! Sì! Grazie! via's! Ci speriamo di andare in quella direzione! Mi piace Chiara. Grazie per aver guardato la serie Tutto Bene. Assolutamente abbiatevi al nostro canale e se siete interessati in italian culturali o apprezzate a parlare fluently vai a lingopont.com Ciao!